segna nuovamente il passo il Penne, che perde la quarta gara consecutiva, festeggia lo spoltore alla sua prima vittoria interna stagionale che permette di salire a quota 11 punti. La prima azione degna di nota dopo 100 secondi con Cacciatore che dalla distanza impegna Palena che con le manone sventa. Schema da calcio d'angolo al terzo minuto, planamente si porta via un uomo, Sparvoli per la corrente Colecchia, sinistro a incrociare e sfera sul fondo. Al sesto minuto la gara si sblocca, calcio di punizione del solito Luca Sparvoli, deviata dalla barriera, D'Amico spiazzato e Spoltore in vantaggio. Si rivede il Penne al tredicesimo minuto, Del Biondo impegna nuovamente il numero uno di casa. Conclusione potente ma centrale che Palena con i pugni respinge. Minuto 14, Selva Allegra lancia a campo aperto Colecchia che solo davanti a D'Amico calcia debolmente. Partita bellissima e al minuto 23 imbucata del solito Cacciatore per Guerra che sulla sinistra si ritrova solo davanti a Palena e non sbaglia, 1-1. Nuovamente il Penne in avanti, questa volta Cacciatore, calcio di punizione, minuto 37, Palena si allunga e devia la sfera. E con le immagini montate da Flavio Forcellese passiamo alla ripresa, decimo minuto, spunto di Di Renzo sulla destra, cross al centro per Colecchia che non inquadra lo specchio della porta. Passano tre minuti e Selva Allegri serve Belli che calcia al lato. Minuto 19, ancora Di Renzo in propensione offensiva per Colecchia che però calcia sul fondo. E al minuto 24 lo Spoltore trova la rete del vantaggio, Sparvoli sempre lui, dalla sinistra cross al centro, interviene Leone che mette alle spalle del proprio portiere per il 2-1 degli azzurrana. Il Penne non ci sta e prova a reagire, Cellucci ha la palla buona sul piede ma Di Renzo si frappone alla conclusione smorzando il tiro. Lo stesso Cellucci dopo 60 secondi ferma con un fallo di mano l'azione dello Spoltore, secondo giallo e Penne in inferiorità numerica. L'ultima occasione della gara è di marca azzurrana, Sedrez lanciato a campo aperto solo davanti a D'Amico, si divora il 3-1 e la gara finisce praticamente qui con lo Spoltore che festeggia la prima vittoria stagionale tra le mura amiche